televisione digitale o del tuo ricevitore digitale, puoi scegliere se vedere la TV o ascoltare la radio. Risintonizza i canali radio e troverai anche Radio Libertà, canale 252. Va ora in onda Scuola di Magia con Claudio Borghi Aquilini. Buon pomeriggio. Ogni tanto arrivano anche delle belle notizie, ma è sempre così. Cucchiaini, ma se poi alla fine tieni duro un po' di soddisfazioni ci sono. Vediamo un po', adesso man mano che viene fuori il contatorino, se siamo in numero legale. Scusate, sono un po' schermigliato, ma a furia di... Quando conto telefoni, come sta andando la sezione 12, la sezione 17, come sono messi? Bene. Eccoci, ci siamo assolutamente in numero legale e grazie a tutti, perché con tutto quello che uno non è mai contento, che non lo sono neanch'io, con tutto quello che si può fare meglio e si può fare sicuramente meglio, con tutto quello che ma insomma perché è successa questa cosa, ma perché quell'altra, e la perequazione delle pensioni, insomma tutto quello che può non andare bene, però vi ho detto che a queste amministrative, se si vinceva, e soprattutto se si vinceva in Toscana, mi aiutavate. Grazie. Vinto a Massa, vinto a Pisa, vinto a Siena. Sapete quanto ci tengo e sapete quanto poco probabile fosse, diciamo così, la vittoria sulla carta all'inizio a Siena, molto poco probabile. Vinto a Pietrasanta, insomma, tutto, tripletta in Toscana, poi se consideriamo Pietrasanta anche il gol nei supplementari, e quindi mi avete aiutato. La Toscana che va così bene, tenuto presente che io sono eletto lì, mi aiuta. E io penso che in ogni caso anche i toscani si aiutino da soli, perché se è la tempistica giusta per iniziare a ragionare veramente per le regionali, perché c'è forse per la prima volta la possibilità vera di riprendersi la Toscana. Voi sapete che è stato dove ho iniziato la mia attività politica, la mia prima candidatura, la mia prima elezione è stata come consigliere regionale in Toscana nel 2015, candidato governatore, e da lì è partita quella che era considerata una cosa impossibile, insomma, quando la Lega, soprattutto perché la Lega, vi ricordo che all'epoca andò da solo con Fratelli d'Italia, perché non si capiva come mai questo partito di pazzi potesse pensare di prendere dei voti anche in Toscana. Invece direi che è stata una scommessa vinta, soprattutto per l'entusiasmo di tanta gente che a un certo punto non ce la faceva più e voleva chiaramente finalmente tornare così, liberarsi da una cappa di oppressione assurda. Quando ho iniziato nel 2015, ve lo ricordate, non potevi fare neanche i comizi, perché se provavi a fare il comizio arrivavano i contestatori, i centri sociali, tiravano le sassi, tiravano le uova, ti aggredivano in macchina. Un clima pessimo per una regione bellissima, per una regione che meriterebbe sicuramente molto di più. Per cui iniziamo davvero a ragionare adesso per la Toscana 2025, perché quello sarebbe veramente il compimento di un lavoro iniziato 10 anni prima, e
insomma, fa anche capire che bisogna lavorare tanto, cioè non è che tu puoi fare una cosa, tanto, e quando sono arrivato io 10 anni fa non è che non c'era nulla, attenzione, c'era anche tanta gente, tanti idealisti, tanti ragazzi che a un certo punto avevano pure il coraggio di andare controcorrente, avevano il coraggio di andare in una regione dove se non eri del Partito Democratico non potevi fare niente, non vincevi un concorso, non vincevi nulla, non vincevi un processo, nulla. E quindi avere il coraggio di arrivare quando gli altri non ci sono, perché adesso arriveranno tutti, se lo so, se lo so, adesso arriveranno tutti, ma io tutto sommato sono sempre stato con voi, ma io tutto sommato in realtà ho sempre tifato per voi, ma Salvini mi è sempre stato simpatico, ma tu Borghi veramente io ti ho sempre apprezzato, sin dai tempi dell'euro, se arriveranno tutti. Noi prenderemo tutti, perché un partito che vuole essere di maggioranza deve essere inclusivo, però una parola e un pensiero per chi c'era da sempre e per chi ha faticato da sempre senza nessun tipo di ritorno personale, mettendo manifesti, raccogliendo firme, facendo i gazebo, facendo vivere la fiammellina del partito in posti dove magari non c'era nessuno, aprendo sedi. Beh, quelli sono stati grandi. E io quando adesso penso a tutti i ragazzi a Siena, che è una situazione oggettivamente difficile, non si confermava il sindaco uscente, quindi ammettendo di aver fatto qualche sbaglio. Si era partiti con un candidato sbagliato. Avere il coraggio di prendere, ripensare le proprie cose, adeguarsi a certe cose che magari abbiamo deciso noi centralmente senza creare problemi, cercando semplicemente di dare il meglio, cercando di fare il meglio possibile, anche se magari non si capivano determinate situazioni o similari, beh, quelli sono meriti grandi, sono meriti grandi. Vedo anche ovviamente di risultati importanti da altre parti, Catania che è la città più grande al voto in tutta questa tornata, perché è più grande di tutti e sembra che vinta il primo turno. Ancona, unico capoluogo di regione che era al voto, passa al centrodestra. Quindi un incoraggiamento ad andare avanti. E attenzione, questo ve lo dico ma proprio col cuore in mano, da noi che siamo dentro, non è un incoraggiamento ad andare avanti anche facendo le cose sbagliate che magari abbiamo già fatto, perché sbagliamo tutti dall'inizio della legislatura. No, non intento andare avanti cercando di essere sempre meglio, perché tante volte io lo so che l'elettore di centrodestra pensa, ma guarda, questi hanno fatto 9 cose giuste, ma una cosa sbagliata. Ecco, se io li voto è come approvare quella cosa sbagliata e quindi non li voto e allora aspetto, sto a casa e così questo tipo. No, non è così. Non è così, questo tipo di atteggiamento ci indebolisce e poi porta a arrivare il PD che invece su 10 cose sbagliate ne fa 11. Quindi noi capiamo, c'è dibattito interno quando ci sono delle cose che potrebbero essere fatte meglio o similari, però dobbiamo avere il tempo, la forza di poter consolidare. Cioè Conti a Pisa, che ha fatto benissimo, ma ha fatto benissimo in 5 anni, difficili, con 2 e mezzo di lockdown e così via. Quindi quando tu sei un sindaco hai bisogno di tempo per consolidare. Persiani, Amasso, uguale, oltretutto con un pezzo della maggioranza che gli era andato contro. Immaginate un po'. Ma anche lì. Spero che anche quelle lezioni siano imparate, se siano state capite, non facciamo i fenomeni, le cose a livello locale, le antipatie, le piccole minuzie, cose di questo tipo, sì, possono essere importanti, ma non sono importanti rispetto a un progetto globale che abbiamo per cambiare questo paese, per cambiarlo definitivamente. Abbiamo bisogno tutti, c'è quello lì che è antipatico,
Così come anch'io ogni tanto mi son preso il mio cucchiaino di fiele ogni giorno, ecco, anche voi bisogna sopportare un attimo, ma la cosa importante è riuscire ad arrivare uniti per fare qualcosa di grande, che è cambiare questo paese. Perché fino adesso i cambiamenti sono sempre stati solo in peggio. Invece questa potrebbe essere l'onda giusta. Io non lo so, vi ricordate, vi ho parlato dei moti del 20, vi ho parlato dei moti del 30, vi ho parlato di sequenza, di cose che arriveranno fino a far maturare il cambiamento vero. Non era il 2018, non lo potevamo fare con il governo giallo-verde, l'avete capito, spero, tutto quello che c'era, i 9 voti della von der Leyen, insomma, non era quello il momento, quello erano forse i moti del 20, sto sentendo arrivare quelli che potrebbero essere i moti del 30, e quindi un'altra tappa verso la liberazione, oppure potrebbero essere definitivamente quelli che ci portano a essere liberi. Quindi noi non lo sappiamo, cerchiamo cortesemente di accompagnare ogni volta tutto quello che possiamo fare in modo tale da arrivare nelle condizioni migliori per vincere. Perché in Spagna avete visto cosa è successo, perché in Francia forse si stanno rendendo conto che, ma magari se in Italia sono sopravvissuti o stanno sopravvivendo, sembra anzi meglio di quello che erano, a un governo di destra, per farla semplice, comunque un governo senza dentro eurofili, piddini o così, macronisti o così questo tipo, forse ce la possiamo fare anche noi. Queste sono voci che si rincorrono in Europa e tutti si guardano, e questo potrebbe essere un'ondata, e se poi l'ondata potesse arrivare alla vittoria dei repubblicani nelle elezioni americane, the sky's the limit, perché tutti, credo, anche Trump, se dovesse essere lui, penso che abbiano imparato dai loro errori. E quindi non ci saranno più tweet a favore di Giuseppi, ecco, mettiamola così, no? Quindi se tutti abbiamo un po' imparato da quello che abbiamo sbagliato, e questo è la caratteristica dei movimenti rivoluzionari, si tenta, si prova, si fallisce, ma poi si continua a lavorare, si impara dagli errori e certo la pace in Ucraina aiuterebbe molto, molto questo processo. Quindi va bene, ma iniziamo davvero a guardare avanti e accompagniamola quest'onda, senza pensare alle questioni locali, senza pensare ma sì, ma adesso, ma questi non mi stanno simpatici e così questo tipo. No. Ogni voto conta, essere sempre presenti, accompagnare questo movimento che potrebbe portarci definitivamente alla vittoria. Io sono molto contento, vi ringrazio tantissimo, siete stati grandi, è una responsabilità importante, ma soprattutto, insomma, qui in Toscana per me è stato, insomma, una cosa notevole, e devo dire grazie a tutti i militanti in primo luogo, anche al nostro nuovo coordinatore, segretario, chiamiamolo così, regionale, che è Luca Baroncini, che ha dato molto entusiasmo, insomma, a tutta la squadra, ai ragazzi di Massa, Bravotti, Marisa Montemagni, a Susanna Ceccardi, che in una maniera o nell'altra hanno accompagnato una battaglia molto difficile, a Pisa, che hanno dovuto oltretutto subire il contraccolpo di quella maledetta perdita per, diciamo, quei maledetti 15 voti in meno al primo turno. E anche qui, perché poi è andata bene. Ma 15 voti in meno al primo turno, con la listina dell'avvocato polacco,
E cosa servivano i 40 voti che ha preso, non lo so, 50, potevano servire semmai a far vincere il Partito Democratico. Pensiamoci anche a queste cose. Cioè, stiamo giocando una partita importante. Quindi poi è andata bene, ecco, ma immaginate se a Pisa si fosse perso per i 40 voti dell'avvocato polacco, cioè adesso con tutta la simpatia, va bene la voglia di presentarsi e cose di questo tipo, ma pensiamo anche alle conseguenze. O si sente o si percepisce che c'è la possibilità di sfondare, ma non ce l'hai, o altrimenti danneggi soltanto il centrodestra e fai vincere il Partito Democratico. Quindi va bene, è andata bene e va bene così, ma tutti uniti, non si caccia via nessuno. Ho sempre tenuto aperte le porte del partito e ancora lo saranno. Abbiamo una responsabilità grande, giochiamocela bene, ed è stato oggettivamente un passaggio importante. Prossimo passaggio a Molise, che c'è, sebbene qualcuno pensi che il Molise non esista, ma il Molise c'è e cominciamo a accompagnare anche lì, e poi dopo veramente si pensa alle europee. Perché cosa ne penso dell'annunziato europeo? Sono contentissimo. Dobbiamo fare una bella lista con Fazio, Annunziata, tutta questa bella compagnia lì, e anche lì è un segno che stava iniziando a cambiare qualcosa, no? Perché? E vediamo quanti voti prendono. Grazie davvero. Si lavora, in settimana dovrebbe iniziare la trattazione in Commissione Giustizia della mia legge per evitare che gli imbrattatori e i vandali di opere d'arte proseguano indisturbati. E veramente da qui cominciamo a guardare l'europeo, perché sarà molto importante. Io non voglio più vedere i 9 voti i 9 voti della von der Leyen. Il piano non è neanche troppo nascosto, bisogna riuscire a separare la vecchia grande coalizione e così via, e riuscire a portare gli eurocritici in posizione decisiva all'interno del Parlamento europeo. Se questo poi vorrà dire rinunciare a qualche bandierina o cose di questo tipo, magari lo si farà, ma l'importante è che ci sia un grande gruppo eurocritico e che diventi il primo partito dell'Unione Europea, nel qual caso finisce la stagione del più Europa e inizia la stagione del meno Europa, che è quello di cui abbiamo un gran bisogno. Quindi, se vogliamo essere più efficaci per rimandare al mittente le auto green, la casa green e tutte queste cretinate, no? che alla fine sono soltanto ulteriori strumenti di sopraffazione, di dominio da parte dei soliti, e i nostri soliti che pagano. La strada è segnata, è quella lì. Come avete visto, il voto conta. Come avete visto, in Commissione Unione Europea tante cose abbiamo già potuto rimandarle indietro: certificato di filiazione, normativa imballaggi, normativa come si chiama, automezzi pesanti elettrici e così via. Il potere ce l'avete voi. Se votate e ci date la maggioranza, lo possiamo fare. Lo stiamo facendo in Parlamento italiano, quindi sulle cose ascendenti, e lo faremo al Parlamento europeo. Per cui, grazie ancora, la strada è questa: andare a votare. Con la penna si vincono le rivoluzioni. Grazie a tutti, grazie. Tutte le domeniche, dalle 8 alle 10, la rassegna stampa del giorno e alcuni dei fatti principali della settimana che si è appena conclusa, con ospiti e telefonate in diretta. La domenica mattina non perdere contatto con la realtà su Radio Libertà, senza filtri né censure.
Un mondo oltre l'immaginazione. Un viaggio oltre ogni confine. Comincia l'avventura. Hai solo un'ora. Con Vincent. Movie Time. Ogni sabato dalle ore 16. La prossima volta che vai in vacanza, sia così gentile da farci sapere dove va. Se ti dicessi dove vado, non sarebbe una vacanza. Buonanotte, invece che buonasera. Trovi un albergo segreto in località segreta. No, scherzo, sono a Roma. Però si parla sempre o si dice sempre di segreto quando ci sono di mezzo i servizi segreti. Come voi sapete, per chi mi segue, il principale compito che mi è stato assegnato quest'anno, in questa legislatura, più che quest'anno, è quello di membro del Copasir, Comitato per la Sicurezza della Repubblica, vale a dire il punto di contatto fra il Parlamento e i servizi segreti. Col fatto che è tutto segreto, comprese le riunioni, purtroppo io un po' soffro, perché sapete che io ci tengo di solito a tenervi aggiornati su quello che faccio in qualità di vostro rappresentante. Provo, magari quindi con questa diretta fatta proprio di corsa, così, perché effettivamente due motivi, se devo essere proprio sincero. Uno, perché era un po' che non ci si sentiva. Due, perché oggettivamente domani devo fare una cosa per il Copasir, e quindi mi è venuto in mente che forse parlo molto poco di quello che faccio in questa veste. E ultimo, perché sapete che domani, per chi mi ascolterà, quindi oggi, ci sarebbe la scuola di magia, e mi è venuto in mente che, essendo che faccio una cosa per il Copasir, non potrò essere in diretta alla scuola di magia, quindi lascio registrato questo messaggio. Ciao Monica, ciao Alessia, ciao Patrizia e ciao a tutti quelli che mi seguono anche a quest'ora. Allora, cerco di spiegarvi per quello che è possibile spiegare. Insomma, i servizi segreti in Italia sono alle, diciamo, dirette dipendenze del Presidente del Consiglio. Il Presidente del Consiglio può o occuparsene lui o lei, in questo caso in prima persona, ma di solito non lo fa, perché ovviamente è una cosa molto complicata e che tiene via molto tempo, e quindi soltanto quel fenomeno di Conte, no, poteva pensare nel suo delirio di onnipotenza di dire io mi occupo direttamente anche dei servizi, e infatti è stato più o meno l'unico a farlo. Altrimenti di solito il Presidente del Consiglio delega qualcuno per occuparsi dei servizi, e si chiama, di solito è un sottosegretario, e infatti si chiama autorità delegata. Nel caso di Giorgia Meloni, prudentemente e saggiamente, infatti, ha delegato al sottosegretario Alfredo Mantovano, magistrato, persona molto di esperienza e così via, la delega ai servizi segreti. Però cosa succede? Succede che in un regime parlamentare come il nostro è il Parlamento che fa, siamo un regime parlamentare e il Parlamento non sa che cosa fa il governo. Perché ovviamente, essendo che i servizi sono segreti, e quindi quello che fanno è appositamente non divulgabile, almeno per quanto possibile, e quindi che si fa? Come fa il Parlamento a saperlo? Non può chiamare in audizione l'autorità delegata, perché se chiamassi in audizione l'autorità delegata, questa audizione sarebbe necessariamente pubblica, o quantomeno in parte lo sarebbe, perché immaginate una commissione parlamentare, significa insomma tante persone, no? E così via, e quindi non sarebbe plausibile. L'idea che è venuta è stata quella di costituire questo comitato
che è una specie di parlamentino che si interfaccia direttamente con i servizi segreti o in generale con sia l'autorità delegata o chi pensa che sia necessario, in modo tale da avere un controllo parlamentare. Questo parlamentino è il COPASIR, Comitato per la Sicurezza della Repubblica, e come vi ho già spiegato altre volte è composto da 10 persone e sono 5 deputati, 5 senatori, 5 di maggioranza, 5 d'opposizione. Per rimarcarne la caratteristica di commissione di controllo, per legge la presidenza spetta a un membro di opposizione. Nel nostro caso è Lorenzo Guerini del PD, l'ex ministro della difesa. PD moderato, tendenza democristiana, ecco, insomma, tanto così almeno ci capiamo. Poi insomma, persona sicuramente di grande esperienza, perché appunto è stato ministro tante volte, così. Praticamente di base questo comitato è una delega della delega, vale a dire, voi votate delegati parlamentari per rappresentare i vostri interessi. Non c'è vincolo di mandato, quello che vogliamo, ma di base in teoria tu dovresti votare qualcuno che è affine a te, no? come idee o similari, sì, che ti possa rappresentare in Parlamento. Partito non partito, vedete che la gente cambia partiti come vuole, ecco, anche se non sono un fan della pratica. Però di base comunque tu assegni la responsabilità della tua rappresentanza a una persona. Il Parlamento, a sua volta, non potendo direttamente intervenire nella questione dei servizi segreti, è come se delegasse il COPASIR, quindi delega un piccolo vice parlamentino, no? In modo tale da poter gestire la questione dei servizi segreti nella sicurezza. Vediamo, io ovviamente tendo a stare molto zitto quando non conosco qualcosa, no? Infatti io la questione dei servizi la conoscevo fino a un certo punto, adesso ogni giorno imparo. Siamo arrivati ancora a un millesimo al momento della conoscenza di quello che c'è o quello che non c'è. Comunque di base informazioni pubbliche, quindi non è che vi sto rivelando niente, è opportuno sapere in parte come funzionano i nostri servizi segreti. I servizi segreti sono divisi come la Gallia in parte stress. C'è l'AISI, c'è l'AISE e c'è il DIS. L'AISI è il servizio segreto interno, quindi si occupa delle questioni che riguardano il territorio nazionale. Per intendersi, minacce di terrorismo comune, anarco-insurrezionalisti, questioni, insomma, quelle cose lì, in stretta collaborazione ovviamente con polizia, carabinieri, forze dell'ordine e così via. Comunque di base l'AISI si occupa appunto del territorio nazionale e delle minacce esterne verso il territorio nazionale. L'AISE invece si occupa dell'estero, per cui se un nostro agente segreto sta in Cracozia, questo agente segreto è dell'AISE. Il DIS funge da raccordo di questi due sistemi e da coordinamento. Quindi il capo del DIS è Elisabetta Belloni, per intendersi quella persona che per un certo momento era stata anche in predicato di diventare o di poter essere considerata come Presidente della Repubblica. Quindi in buona sostanza le informazioni dell'AISI, le informazioni dell'AISE
vengono in parte prese dal DIS, no? E il DIS spesso e volentieri con la somma di queste informazioni si interfaccia con l'autorità delegata dalla Presidenza del Consiglio oppure con diciamo parti del governo che sono considerati interessati o per cui queste informazioni possono essere utili. Che cosa fanno i servizi segreti? Fanno le cose che vedete nei film e cose di questo tipo. Ma veramente non lo so bene nemmeno io cosa possono fare tutto, ma di base ho capito, quantomeno si è capito che cosa è l'attività principale dei servizi segreti. L'attività principale dei servizi segreti è fornire informazioni di prima mano. E voi capite che, vedendo l'aspetto disastroso della nostra stampa, poveretto quel ministro o quel primo ministro che si dovesse svegliare la mattina e dovesse aprire Repubblica per sapere le informazioni di come stanno andando le cose da qualsiasi parte. Avete visto com'è l'informazione in Ucraina? Cioè Bakhmut, la Russia aveva finito le munizioni 2 anni fa, erano allo stremo un anno e 8 mesi fa, adesso erano arrivati mesi fa erano arrivati che hanno finito le munizioni e quindi andavano all'assalto con le pale, no? No, non con missili ipersonico, no, con le pale andavano all'assalto. Cioè, questo qui è il tipo di pattumiera che noi leggiamo ogni giorno sui nostri giornali. Quindi immaginate voi se la povera Giorgia Meloni si sveglia la mattina e dice: ma cosa succede nel mondo? Aspetta che sento un po' che cosa mi dice Repubblica, cosa mi dice la stampa, no? Cosa mi dice il Sole 24 Ore. Non ci siamo. L'attività o il mestiere dei servizi segreti è far avere delle informazioni su cosa sta succedendo in diverse parti del mondo o anche all'interno dell'Italia in modo diretto. Questo significa che siano cose vere, che siano cose giuste, cose di questo tipo. Come sempre c'è chi fa bene il proprio mestiere e chi lo fa male, di solito i nostri servizi lo fanno piuttosto bene, però diciamo che è una fonte diretta. Certo che se noi dovessimo aspettare quel giornalista, tanto per darvi un'idea, no? Oggi, se volete, avrete visto cosa ho scritto su Twitter in merito a una brillante giornalista di Radio 24, che io stavo andando all'aeroporto e facevo veramente fatica a credere alle mie orecchie. Stava commentando le elezioni in Grecia. Lei è, non ricordo manco come si chiama, Santa Valeria, non mi ricordo. Comunque, fatto sta che praticamente stava commentando le elezioni in Grecia dove ha vinto il centrodestra e diceva, l'intervistatore gli faceva, le faceva, ma ci sono stati però anche degli scandali. Sì, certo, ci sono stati degli scandali che hanno coinvolto il governo, ma purtroppo non hanno inciso. E l'intervistatore lì, il conduttore, certo, per esempio c'è stato anche la questione di quel gravissimo incidente ferroviario che avrebbe potuto essere addebitato al governo in carica. Certo, e la giornalista, non lo so come definirla, e dice, sì, certo, c'è stato anche il grave incidente ferroviario con molti morti, ma purtroppo non è bastato per far cambiare idea alla gente. Cosa? Ora io capisco che Radio 24 non è una radio pubblica e quindi potrebbe tranquillamente essere come, che ne so, Radio Popolare o Radio PD o cose di questo tipo. Ma si rendono conto di che cosa vuol dire? Cioè, c'hanno una giornalista che si rammarica che un incidente con moltissimi morti, un incidente ferroviario con moltissimi morti,
non ha convinto la gente a votare a sinistra. Cioè, capite? Che se è questo il livello del giornalismo italiano, e purtroppo c'è questo e c'è anche peggio, ci credo che sono necessari i servizi segreti per cercare di avere delle informazioni di prima mano, perché se no altrimenti, poveretti noi, poveretto il Presidente del Consiglio, se deve aspettare che i nostri giornalisti forniscano un tipo di informazione normale. Notare, io ho scarsa simpatia per Mitsotakis, è un euroburocrate che quindi va benissimo per chi come la Grecia ha scelto la strada la catena con la ciotola, quindi ha scelto la strada di essere un paese sussidiato, non un paese libero come avrebbe pure potuto con quei traditori di Siriza, che però insomma la storia l'avete vista, l'avete conosciuta, guardatevi il film Adults in the Room, no? Tratto dai libri di Varoufakis e similari, e capite come è andato. NB Varoufakis che si presenta da solo perché esci dal partito, il traditore, cose di questo tipo, si presenta da solo e non fa nemmeno lui, con tutta la sua notorietà mondiale, non fa il minimo per passare il turno, fa il 2,40% e quindi rimane fuori, no? Questo così, almeno così qualcuno forse riflette sul famoso esci da te stesso, esci da qualcosa, sì, per fare che cosa? Poi per fare nulla. Noi abbiamo, vedo qua Alessandro che dice, noi abbiamo scarsa simpatia per il MES e tu sì, anch'io ho molta scarsa simpatia per il MES, per cui vabbè. Alfredo Iba, che saluto perché è sempre gentile, dice, bellissimo il film, difficile da trovare, sì, però ogni tanto su YouTube si riesce a trovare qualcosa. Per cui vabbè. Quindi capite bene che questi sono dei casi assolutamente preclari per spiegare la necessità di un servizio segreto efficiente. Cosa si fa al Copasir e che poteri ha il Copasir? Ma il potere principale, da quanto ho potuto vedere in questi, diciamo, in questi tempi, in questi momenti, è di convocare qualcuno in audizione. Cioè il Copasir oggettivamente può chiamare tutti, dal Presidente del Consiglio alla Banca d'Italia, a chiunque, no? Ai vertici dei servizi segreti ovviamente e similari, se ritiene utile, se ritiene urgente cose di questo tipo, può chiamare in audizione tutti. E non è un piccolo potere, se devo essere sincero, cioè rispetto a quando ero Presidente della Commissione Bilancio, che pur vi ricordate aveva altri poteri, no? E così via. Però vedete, chiamare in audizione qualcuno in Commissione Bilancio non era esattamente semplice. Per esempio, anche solo chiamare il Ministro dell'Economia, che sarebbe l'unico che, diciamo, sarebbe stato titolato per venire in Commissione Bilancio, così via, era una cosa piuttosto complicata. Chi c'era si ricorda che ho dovuto pregare in ginocchio all'epoca Tria, no? Poi dopo dicevano che io gli spegnevo il microfono e così via, ma per riuscire a farlo venire in modo tale da spiegare la legge di bilancio e così via, era molto complicato, perché se non aveva voglia il ministro, e Tria non aveva mai voglia, al di là della cortesia, no, c'era poco da fare. Viceversa, con il Copasir tu chiami chiunque e questo arriva. È molto interessante, ecco, perché si è in grado di sentire dalla viva voce di qualcuno, oltretutto con il vincolo della segretezza e quindi senza bisogno, diciamo, della situazione con davanti una telecamera puntata, no? Cosa che ovviamente obbliga qualcuno in certi casi a essere, diciamo così, diplomatico, si possono sapere molte cose. La limitazione è che poi ovviamente non le puoi dire, no?
E quindi l'aspetto, diciamo, che ancora devo trovare come bilanciamento è l'utilità di sapere determinate cose e poi dopo non poterle dire. Bisogna cercare di capire politicamente come farle riquadrare, però insomma diciamo che il potere di convocare chiunque per audizione è secondo me il principale del Copasir. Poi il Copasir dà un tot di pareri su nomine, il bilancio dei servizi segreti, il rapporto sull'attività dei servizi segreti, può relazionare alle Camere, può fare delle indagini conoscitive, poi portarne con la conoscenza alle Camere. Insomma, è molto complicato, ecco. È proprio un lavoro molto specifico, molto particolare, che mi sta piacendo molto, se devo essere sincero. Qualche fesso alla fine dirà poi, ecco, vedi che Borghi era scarsamente presente alle votazioni, perché quando ci sono le sedute del Copasir, e sono molto frequenti, una alla settimana di solito minimo, spesso due, a volte tre. Comunque, quando ci sono le sedute del Copasir sei in missione, quindi non voti in aula. Quindi ci sarà qualche fesso che vedo già che dirà, ecco, Borghi non votava, no? Così, questo tipo. Vabbè, ci farò che si guardino che il fatto che in contemporanea c'erano le riunioni del Copasir, così sono contenti, però va bene. Stessa roba, altra cosa interessante, appunto, puoi fare ispezioni ai siti, ed è tutto molto interessante, ecco, mi verrebbe da dire. In particolar modo è utile e importante se sei di maggioranza, perché è vero che l'attività di controllo può essere pervasiva per la minoranza, ma anche il rapporto di maggioranza, ovviamente, nei confronti del governo serve per una sana democrazia parlamentare, perché il governo non può fare quello che vuole. E quindi il fatto che la maggioranza stessa possa avere un'attività di scrutinio anche tramite il Copasir rispetto all'attività di governo è una cosa, secondo me, molto, molto utile. Quindi è un lavoro oggettivamente complicato, un lavoro lungo, se lo fai bene ti prende, come tutti, ti prende tanto tempo, però secondo me è bello. Altra cosa divertente del Copasir è l'archivio. Praticamente si può accedere a tutto l'archivio delle questioni trattate dal Copasir in passato. E come potete immaginare, qualsiasi cosa abbia fatto un minimo di notizia o similari per questioni importanti, rilevanti sia per la sicurezza della Repubblica in sé che per l'attività dei servizi in senso lato, è stato sicuramente oggetto di indagini da parte del Copasir, e quindi c'è l'archivio. Se devo essere sincero, questo per capire chi lavora, chi no, perché, così di questo tipo. Quando tu accedi a qualche fascicolo dell'archivio, ci sono degli archivisti preparatissimi che tu basta che gli dici qualcosa e dici, ah sì, sì, ecco, mi ricordo, arrivano tutti i fascicoli del caso. Quando tu accedi all'archivio viene registrato che tu hai visto o hai letto quel particolare fascicolo. E io mi aspettavo di trovare un'enorme fila di consultazioni, no? Dei membri precedenti, evidentemente, del Copasir. Invece no, sono molto pochi. Perché evidentemente, se non voglio fare il grillino, cioè, avevano poca voglia di lavorare. Però è ovvio che il parlamentare è sempre preso da tanti compiti, e magari anche andare a spulciarsi roba d'archivio forse in pochi ritenevano che potesse essere utile. Invece, secondo me, è abbastanza utile anche quello. Per cui, insomma, io prendo
espulso l'archivio. Ustica, sì, Ustica. C'è un armadio di roba piena, perché come potete immaginare il Copasir credo che si sia occupato di questa cosa molte volte. Per cui, poi, cos'altro vi posso dire? Il Copasir si trova a Palazzo San Macuto, come si riunisce a Palazzo San Macuto, che è diciamo forse il meno conosciuto dei palazzi classici del Parlamento, no? Però è importante perché lì spesso ci sono le commissioni d'inchiesta, cioè io conosco Palazzo San Macuto perché lì si andava per la commissione David Rossi. È un palazzo, diciamo, che si trova fra il Pantheon e la chiesa di Sant'Ignazio, diciamo fra il Senato e la Camera, no? In modo più o meno quasi equidistante, e si trova quindi sia la sala, diciamo, di riunione del Copasir che l'archivio, no? Quindi diciamo ci si trova lì. Gli altri membri del Copasir comunque li potete vedere, però sono l'altro Borghi, Enrico, cosa curiosa, no? Quello che è passato dal PD, dal PD è andato in Italia Viva. In tanti scrivendolo lo confondono per me, perché quando uno dice Borghi dal Copasir dice ma allora quello lì. Allora, agli insulti che già mi prendo io, poi ogni tanto mi ero aggiunto anche quelli per Enrico Borghi. C'è il magistrato, il famoso magistrato, quello diciamo così antimafia, per farla facile, Scarpinato, per il Movimento 5 Stelle. C'è un altro deputato del Movimento 5 Stelle, si chiama Pellegrini. Poi c'è sempre per l'opposizione Rosato, anche lui di Italia Viva. Avrebbe dovuto essere l'unico membro di Italia Viva. Borghi è passato dal PD a Italia Viva, quindi adesso c'è questa anomalia, ma che io sappia corretta dal punto di vista regolamentare, e Guerini, PD, che abbiamo detto al Presidente. Per quello che riguarda la maggioranza ci siamo io, come si chiama? Per Fratelli d'Italia ne hanno 3 di membri, Donzelli, di cui si è parlato molto per ahimè, quella vicenda cui è stato fatto molto casino per la questione Cospito, però lo conoscete, insomma, era con me nel Consiglio della Regione Toscana. C'era purtroppo, ahimè, il senatore Augello che è venuto a mancare recentemente, quindi verrà sostituito. C'è l'onorevole Rossi, sempre quindi di Viterbo, credo di Viterbo, sì, di Fratelli d'Italia, e per Forza Italia avevano indicato, so che divide come nome, qualcuno l'ama, qualcuno meno, no? Così, questo tipo, Licia Ronzulli. Quindi questo è, diciamo, la composizione del Copasir, oltre a quello ovviamente c'è tutta una serie di persone, strutture e così via che lo animano, no? Quindi si va dai capi di gabinetto ai segretari, no? E così via. È un'avventura interessante, si conoscono tante persone, si capiscono tante cose della sicurezza dello Stato che per certi versi ti rassicurano, perché uno magari può avere... Noi siamo molto bravi, secondo me, ovviamente, a pensare male di noi stessi. Ecco, pensiamo sicuramente che siamo conciati male, che siamo in uno stato di serie B e così via. Beh, io sono abbastanza convinto, anche se non ho ovviamente il confronto con quelli stranieri, insomma con i servizi segreti stranieri, ma io sono abbastanza convinto invece che i nostri servizi
siano di serie A, e penso che facciano molto molto bene e con abnegazione il loro lavoro ogni giorno a tutela dello Stato. È ovvio che poi le informazioni, una volta che uno se le procura, poi spetta alla politica, spetta al governo e in parte spetta al Copasir quello di riuscire a gestirle nel modo migliore. Tante volte ci si è riuscito, tante volte no, e poi ovviamente ci sono anche i soldati o in generale gli agenti operativi, e in certi casi anche nei teatri più pericolosi, perché immaginate quanto è importante avere informazioni, per esempio dall'Africa, avere le informazioni dall'Africa subsahariana, avere informazioni dalla Libia, avere informazioni su cosa sta succedendo nei teatri di guerra. Quindi si tratta ovviamente di un lavoro complicato, e in certi casi ci sono stati anche dei caduti. Uno, diciamo, quello più conosciuto fra tutti è stato quel grande uomo di Nicola Calipari, che vi ricordate l'incresciosa vicenda di chi è andato dove non sarebbe stato prudente andare, vale a dire la giornalista Sgrena, ha pagato con la sua vita il servizio alla patria e l'abnegazione per riuscire a tutelare una persona che pur, ricordate, era andata dove non sarebbe stato saggio o opportuno andare, ma ciononostante lui è riuscito, pagando con la sua vita, a salvarne un'altra. E quindi penso che il ricordo di Nicola Calipari dovrebbe essere, secondo me, quello forse più fulgido, più immediato, no? Per capire l'importanza e il lavoro che migliaia di italiani in questo momento stanno svolgendo nei teatri più lontani del mondo, ma anche invece più vicini in Italia, per cercare di tenere assieme questo Stato che tutti amiamo così tanto e che cercheremo di invertire la rotta verso un declino che c'è che è durato anni, che forse adesso sarebbe veramente, veramente ora di riuscire a cambiare questa rotta e di tornare grandi come meriteremmo di essere. Vi ringrazio, e domani quindi non mi sentirete, non mi vedrete almeno per buona parte della giornata, perché missione. Avete ascoltato Scuola di Magia.